Buonasera da Sicilia 24, questi i titoli di oggi. Il TAR di Palermo dà il via libera definitivo al nuovo polo pediatrico di eccellenza a Palermo, sbloccando un investimento da 100 milioni di euro. La struttura sorgerà accanto all'ospedale Cervello con 134 posti letto e tecnologie all'avanguardia. Nonostante il costo dei carburanti abbia subito un'ulteriore impennata, i siciliani non hanno rinunciato alla tradizionale gita di Pasquetta. Traffico in tilt sulle principali arterie dell'isola. Palermo, meta turistica preferita in Sicilia durante la Pasquetta, vie affollate in centro, spiagge di Mondello prese d'assalto, sold out negli hotel e già numeri record per i ponti di primavera. Nel Catanese in molti hanno approfittato della neve ancora presente sull'Etna. Catania, la comunità di Sant'Egidio chiede corridoi umanitari e ingressi regolari in Italia dopo l'ennesima strage di 70 migranti naufragati al largo della Libia. A San Leone, nell'Agrigentino, il mare avanza e l'associazione Mare Amico lancia l'allarme, recinzioni e barriere cedono e la spiaggia si assottiglia. Calcio, il Catania cade al Massimino contro il Picerno, prima sconfitta interna della stagione, 2-1 per i lucani tra errori difensivi e sfischi del pubblico. L'allenatore Viali dice la squadra condizionata dal pari. Serie B, il Palermo ha festeggiato la Pasqua con un 2-0 all'Avellino, rosanero quarti a 4 punti dalla Serie A diretta, pronti al duello decisivo col Frosinone. Bentrovati, via libera del TAR di Palermo al nuovo polo pediatrico da oltre 100 milioni. Respinto infatti il ricorso contro l'appalto, dopo anni di stop l'opera può partire. Sarà un centro di eccellenza con 134 posti letto e reparti altamente specializzati. Ma sentiamo Angelo Gagliano. Via libera definitivo alla realizzazione del nuovo polo pediatrico di eccellenza a Palermo. Il TAR ha respinto il ricorso presentato da una società che chiedeva di annullare l'appalto da circa 100 milioni di euro, già assegnato ad un raggruppamento di imprese. Una decisione che sblocca l'iter dopo anni di rallentamenti. La nuova struttura sorgerà in una zona accanto all'ospedale Cervello e rappresenta uno degli interventi più importanti per il sistema sanitario siciliano. Il polo pediatrico sarà realizzato su un'area di oltre 45.000 metri quadrati e sarà dotato di tecnologie antisismiche avanzate. Previsti 134 posti letto, di cui 10 in terapia intensiva, 4 sale operatorie ed una sala ibrida. 14 reparti con specializzazioni che vanno dall'oncoematologia alla neurochirurgia fino alla cardiochirurgia pediatrica, con laboratori, ambulatori, spazi per la formazione, una foresteria per le famiglie, un'area ristoro ed una elisuperficie per le emergenze. E cambiamo decisamente argomento. Il prezzo del carburante sale ulteriormente alle stelle, soprattutto in Sicilia, ma i siciliani non hanno rinunciato alla Pasquetta e dunque alla tradizionale gita fuori porta nelle principali arterie dell'isola. Il traffico è stato in tilt, con comunque un pensiero anche ai consumi. Intanto il governo proroga il taglio delle accise. Francesco Aloi. Non se ne può più. Potremmo sintetizzare così il pensiero degli automobilisti. Il prezzo del carburante continua a salire e il malcontento avanza. Difficile andare avanti così, è impossibile. Pregando, sinceramente, perché è insostenibile questa situazione. Nonostante tutto, il traffico non manca. Così molti siciliani, prima e dopo la classica scampagnata di Pasquetta, sono costretti a passare ore e ore in fila. Ed è proprio in questi casi che si consuma di più. Di sicuro consumeremo di più. Il prezzo medio alla pompa in Sicilia è ancora tra i più alti, 2,13 € per il gasolio, 1,80 € per la benzina. Palazzo Chigi intanto ha rinnovato il taglio delle accise fino al 1° maggio, una misura che costerà allo Stato $500 miliardi, ma che, secondo molti, non basta. Hanno aumentato il prezzo del gasolio perché comunque la maggior parte delle auto che circolano in Italia sono tutte a gasolio. Come ora è tutto sbagliato. Prima di mettersi alla guida meglio pensarci 2 volte. E poi c'è chi come lui preferisce la bici, non si inquina e soprattutto si risparmia.
Palermo, capitale del turismo in Sicilia, strutture alberghiere sold out, tanti turisti in giro per la città e non poteva mancare una grande affluenza anche sulla spiaggia di Mondello. Marco Gullà. Palermo è stata tra le mete predilette per le vacanze di Pasqua. Lo vediamo anche da queste immagini. Vie del centro affollate, turisti sia italiani che stranieri in giro per la città. Sold out sia ieri che oggi a Pasquetta. Palermo ormai è stabilmente dentro le rotte globali del turismo. Ora, noi non parliamo più soltanto di una destinazione stagionale. Palermo sta diventando una città che si sceglie tutto l'anno per la sua identità e per la sua offerta culturale, oltre che per la sua autenticità. Considerata la giornata prettamente primaverile, in molti hanno deciso di trascorrere la Pasquetta in spiaggia. Siamo a Mondello, un assaggio di estate. La Pasquetta più bella del mondo è proprio qua, in spiaggia a Mondello. Ci godiamo questa bellissima giornata oggi in compagnia di amici, sport e poi ovviamente di un pranzo con la grigliata e tutto. Il mare è bellissimo, peccato un po' per la pulizia della spiaggia. Fredda ma bellissima, caraibica, trasparente, sembra una piscina. Si deve assolutamente venire qua per vedere questo paradiso. Palermo ha già numeri importanti anche per le prossime vacanze di primavera, ovvero per i ponti del 25 aprile e 1 maggio. Adesso ci spostiamo sul versante orientale dell'isola, in particolare nel Catanese, dove le piste ancora imbiancate, gli impianti aperti hanno incoraggiato i picnic o comunque le giornate ad alta quota. La Pasquetta un po' diversa di chi ha scelto di godersi l'Etna e le iniziative programmate prima della chiusura della stagione. Ci dice tutto Luca Ciliberti. Pasquetta sulla neve e sugli sci. Primo giorno di sole e temperature primaverili in città, ma le recenti nevicate dell'ultima settimana e il clima più rigido rispetto alle medie stagionali hanno spinto gli appassionati sull'Etna per godere degli ultimi giorni di neve e allo stesso tempo hanno indotto la società di gestione degli ski lift di Piano Provenzana, versante nord del vulcano, a prolungare la stagione sciistica che sarebbe dovuta finire domani, ma invece durerà fino a domenica 12 aprile. Una proroga attesa e richiesta da tanti appassionati. E la concomitanza delle festività pasquali non ha fatto altro che rendere più attrattivo il vulcano più alto d'Europa, non solo per gli amanti degli sport sulla neve, ma anche per chi vuole trascorrere una giornata diversa dalla solita gita in campagna o fuori porta. Piste imbiancate, fondo compatto e spesso e impianti a regime. Così la classica grigliata di Pasquetta si trasforma in picnic ad alta quota, con tanto di gatto bar, un gatto delle nevi trasformato in bar ristoro per sciatori. Per gli appassionati un'altra buona notizia, perché resta confermato per martedì 7 aprile l'Open Day, data in cui non sarà necessario acquistare lo ski pass e si potrà accedere gratuitamente agli impianti. Una iniziativa che, come da tradizione, avrebbe dovuto chiudere la stagione. In molti infatti si sono già organizzati per tempo e per non perdere l'appuntamento. Facile prevedere che anche il 7 aprile Etna Nord sarà presa d'assalto per tutta la giornata. Non esiste al mondo, infatti, un luogo dove si scia ammirando il mare di fronte. 7 sciatori sono stati soccorsi negli ultimi giorni sulle piste di Piano Provenzana, sul versante nord dell'Etna. Gli interventi effettuati dagli agenti della Polizia di Stato con il nucleo sciatori della Questura di Catania hanno permesso di evitare conseguenze più gravi, portando a oltre 50 il numero totale delle persone assistite dall'inizio della stagione. Nonostante ciò continua l'afflusso di appassionati, come avete visto nel nostro servizio favorito dalle basse temperature sull'Etna, mentre proseguono i controlli sul rispetto del codice delle nevi, con 2 sanzioni elevate per mancanza di assicurazione e per mancato uso del casco. Ma restiamo ai temi della Pasquetta, andiamo a Ragusa, si è andati al mare o in campagna con amici e parenti. Il racconto è di Veronica Barbarino. Musica improvvisata in piazza, bambini che giocano all'aria aperta, è un momento di relax per tutti. Si respira aria di primavera a Ragusa. Il lunedì dell'Angelo, ma Pasquetta per tutti, è l'occasione per staccare dalla routine approfittando del primo caldo sole. Andremo a fare una passeggiata, poi andremo in campagna da amici,
passeremo la giornata là. Grande classico, quindi arrostita con gli amici, si mangia come se non avessimo mangiato da tanto, si beve nei limiti moderati e basta, in compagnia. L'importante è condividere il tempo con amici e familiari o magari approfittare del bel tempo per una gita in moto o un pranzo vista mare. Per Pasquetta si tira fuori la moto? Certamente, per Pasquetta, per Pasqua e sempre. E dove andrai oggi? Oggi è un giro lungo la costa, niente di speciale. Vedendo il bel tempo ne approfittiamo con gli amici, così andiamo in un ristorante fronte mare e ci guidiamo una bella giornata. Tra sole, convivialità e voglia di stare insieme, la Pasquetta si conferma uno dei riti più amati della primavera. E adesso voltiamo pagina, notte di paura a Messina, ieri dove un incendio è divampato in alcune baracche disabitate nel rione Taormina. Le fiamme, sviluppatesi poco dopo la mezzanotte, hanno impegnato i vigili del fuoco per ore. Decisivo l'intervento con autobotti e autoscala per evitare che il rogo si estendesse agli edifici vicini. Sul posto anche i carabinieri che indagano sulle cause. Non si esclude l'ipotesi dolosa. In mattinata oggi c'è stato un nuovo sopralluogo per spegnere gli ultimi focolai. L'area, già colpita da un incendio l'anno scorso, era stata sgomberata, ma le baracche erano diventate ricettacolo di rifiuti. Confermato l'avvio delle demolizioni. Il risanamento va avanti, assicurano gli addetti ai lavori. La procura di Termini Imerese ha chiesto il rinvio a giudizio di un giovane di 25 anni accusato di stalking nei confronti di una ragazza di 19 anni alla quale ha provocato forti stati d'ansia e il timore di essere uccisa. Il giovane l'ha minacciata dicendo che se fosse andata con altri ragazzi avrebbe fatto la fine di Roberta Siragusa, la donna di Caccamo, vittima di femminicidio, lo ricordiamo, nel 2021. Dopo il naufragio di Pasqua, terza tragedia del mare negli ultimi giorni, la comunità di Sant'Egidio lancia un appello: servono corridoi umanitari o sarà un'estate di drammi. Ma sentiamo Maglio Viola. Riprendere con forza e impegno e intensificare ulteriormente le operazioni di ricerca e salvataggio dei migranti, dar vita a nuovi corridoi umanitari e al tempo stesso a canali di ingresso regolari in Italia per motivi di lavoro. È un appello su tre fronti, quello che parte dalla comunità di Sant'Egidio, ma sposato da una decina di associazioni all'indomani dell'ennesima tragedia del mare. Nella notte di Pasqua si stima che siano 70 le nuove vittime del naufragio di un barcone. È stato possibile salvarne solo 32 e recuperare 2 cadaveri. Vittime che si aggiungono alle 19 di qualche giorno prima a 85 miglia al largo di Lampedusa e al naufragio nell'Egeo. L'intervento della Guardia Costiera italiana è avvenuto in area SAR libica. 110 le persone a bordo di una barca partita proprio dalla Libia, esattamente da Tripoli, un barchino di 15 metri. È il secondo salvataggio italiano in acque libiche in pochi giorni, a dimostrazione del fatto che gli accordi con la Libia non funzionano più. Con l'arrivo del bel tempo i viaggi della speranza partono in massa e bisogna affrontarli o sarà una strage senza fine. La comunità di Sant'Egidio ribadisce l'esigenza di corridoi umanitari, un sistema che in 10 anni, racconta, ha permesso di inserire nella società italiana 8.500 persone, un esempio che adesso dovrebbe prendere in esame anche l'Europa per seguire quanto fatto in Italia. Informativa in Parlamento del ministro Crosetto per chiarire il ruolo della base militare americana di Sigonella in Medio Oriente. Un drone pochi giorni fa si è infatti alzato in volo con il transponder spento per non essere localizzato e identificato. Ancora prima un cacciabombardiere americano stava atterrando a Sigonella senza l'autorizzazione del governo italiano. Adelaide Barbagallo. La battaglia di USA e Israele contro l'Iran sta infiammando tutto il Medio Oriente. Su questi scenari di guerra, che ruolo sta avendo la base americana di Sigonella in Sicilia? Domani a rispondere in Parlamento con una informativa sarà il ministro della Difesa Crosetto. Pochi giorni fa un velivolo Triton partito da Sigonella ha attraversato il Mediterraneo orientale, dirigendosi poi verso il Medio Oriente con il transponder spento. Un dettaglio insolito, dato che finora i droni hanno sempre operato con tutti i sistemi attivi. Cosa è andato a fare? A rivelarlo è stata la piattaforma di informazione indipendente Italmiradar, specializzata nel monitoraggio del traffico aereo e navale militare.
Il drone potrebbe aver avuto un ruolo fondamentale nell'operazione di salvataggio del pilota americano disperso in Iran dopo l'abbattimento del caccia F-15 sul quale era in missione. L'informativa di Crosetto di domani arriva anche dopo il suo no a cacciabombardieri degli Stati Uniti, che prevedevano di atterrare presso la base per poi ripartire per il Medio Oriente senza la richiesta preventiva. Il governo, dicono i partiti di opposizione, venga in Parlamento a raccogliere la volontà maggioritaria del popolo italiano, contrario all'utilizzo del nostro territorio per una guerra illegale che danneggia anche i nostri interessi strategici ed economici, che si chieda a Trump e Netanyahu di fermarsi. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa, riprenderemo subito dopo e vi parleremo di lavori previsti nell'asse dei servizi a Catania. A tra poco. Siamo ritornati in studio a Catania a partire dalle prime ore notturne di martedì 7 aprile. In prosecuzione, nella mattinata della stessa giornata, prenderanno il via i lavori di rifacimento del manto stradale della sopraelevata carreggiata nord dell'asse dei servizi. Gli interventi interesseranno in particolare il tratto compreso tra la rotatoria del Faro Biscari in direzione aeroporto per una estensione superiore a 1 chilometro. Le attività si svolgeranno in continuità tra le ore notturne e quelle mattutine per più giorni consecutivi. Ci spostiamo, andiamo nell'Agrigentino, ancora un crollo a San Leone. Il mare infatti avanza e porta via un altro pezzo di costa. L'ex stabilimento militare sta finendo in mare, travolto dalle onde. Dall'alto le immagini del drone mostrano un'erosione ormai senza tregua. Davide Sardo. Ancora un crollo, ancora un pezzo di costa che scompare. A San Leone il mare avanza senza tregua e colpisce ancora con forza. Le immagini dall'alto, riprese con il drone, evidenziano in modo chiaro l'erosione. La linea di costa arretra, la spiaggia si assottiglia e le strutture diventano sempre più vulnerabili. A cedere è stata la recinzione dell'ex stabilimento militare, travolta dalle onde e finita in acqua insieme alla barriera di protezione, ai ferri e ai blocchi di tufo che delimitavano l'area. Una scena che testimonia ancora una volta la fragilità di un litorale sempre più esposto. A lanciare l'allarme è l'associazione ambientalista Mare Amico, che parla apertamente di emergenza. Negli ultimi mesi il mare ha eroso metri di spiaggia, mettendo sotto pressione strutture e infrastrutture lungo uno dei tratti più frequentati della costa agrigentina. Il crollo della barriera segna un nuovo passo indietro nella difesa del territorio. Senza interventi concreti, il rischio è che le mareggiate continuino a colpire con maggiore intensità, cancellando altri tratti di costa. E l'avvertimento è chiaro: un altro disastro, denuncia Mare Amico. Il mare non si ferma e San Leone continua a pagare il prezzo di un fenomeno sempre più evidente anno dopo anno. Una rete scolastica per l'intelligenza artificiale. Parte il progetto che raccoglie già 200 istituti scolastici dell'isola e che vede Google Educational pronta a investire risorse ma anche competenze. Sentiamo Orazio Longo. Da insidia ad alleato, con questo spirito è stata presentata la rete IA, che sta per Intelligenza Artificiale Sicilia, con l'adesione di oltre 200 scuole dell'isola. Si ispira al modello della rete bresciana fondata da Alessandro Di Maria e punta a diventare un polo nazionale su cui la stessa Google è pronta a investire, come ha spiegato Marco Berardinelli, direttore educational di Google Italia. Il concetto di rete è un concetto fondamentale, molto importante, proprio perché le scuole riescono ad aggregarsi e ad accedere all'intelligenza artificiale, come in questo caso, e quindi a fruire di intelligenza artificiale che, come sapete, porta dei benefici incredibili sia per i docenti sia per gli studenti. Scuola capofila all'Istituto Superiore Fazello di Sciacca. Le singole scuole nell'affrontare questo problema si troverebbero con poche risorse, poco supporto, e allora ho pensato allo strumento della rete che è previsto dalle normative nazionali per fare in modo di fare una massa critica che possa
supportare, ad aiutare i singoli dirigenti scolastici su tante sfide che l'intelligenza artificiale comporta. Un progetto dal respiro triennale presentato a Catania alla scuola Marconi. L'intelligenza artificiale oggi più che mai rappresenta una sfida alla quale non è possibile, tra virgolette, sfuggire nel senso buono, però è anche fondamentale che una scuola, proprio per il senso di responsabilità del ruolo che ha, quello che abitui gli studenti a utilizzare l'intelligenza artificiale facendone uno strumento di supporto piuttosto che un sostituto dell'intelligenza umana. La Regione interverrà con risorse proprie, ha detto l'assessore regionale all'istruzione Turano, per supportare quegli istituti che dovessero rimanere fuori dai finanziamenti ministeriali, garantendo a tutti l'accesso a software e competenze formative. Ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa e subito dopo la pagina dedicata al calcio con la prima sconfitta in casa del Catania contro il Picerno, è finita 2-1 e poi insomma ci occuperemo della rincorsa importante del Palermo. Torniamo tra un attimo. Adesso siamo al calcio, iniziamo con la Serie B, vittoria casalinga del Palermo ieri, insomma un bel regalo nell'uovo di Pasqua, ha battuto l'Avellino 2-0, restando naturalmente in scia promozione, ma sentiamo il servizio di Marco Gullà. Dentro l'uovo 3 punti e la speranza di poter inseguire ancora il sogno della promozione diretta. Il Palermo al Barbera fa felici i tifosi nel giorno di Pasqua, 2-0 all'Avellino e Rosanero che rispondono alla vittoria del Frosinone sul Padova. La Serie A, senza passare dai playoff, dista 4 punti, ma il Palermo venerdì avrà l'occasione di poter accorciare, visto che ci sarà lo scontro diretto a Frosinone. Siciliani che ieri hanno comunque gestito al meglio le forze, l'Avellino è stato avvisato subito delle intenzioni rosanero con il gol di Palumbo in ripartenza letale. Con questo tiro a giro è 1-0. La gara è in discesa, ma la squadra di Inzaghi ha difficoltà nel creare altre occasioni degne di nota. Izzo però complica i piani della sua squadra facendosi espellere, doppio giallo. Il Palermo riprende il timone e nel finale di tempo sfiora la rete del 2-0 con Poyampalo che non arriva per un soffio. Ripresa, copione che non cambia, si fa male Joronen, al suo posto entra Gomis. Le condizioni del finlandese saranno da valutare nei prossimi giorni. Segna l'Edu Aron, ma il gol viene annullato per fuorigioco. Il VAR conferma dopo 2 minuti. All'83esimo raddoppio rosanero, azione da manuale della banda di Inzaghi, poi Ampalo fa assist per Anocchia che mette in porta. 2-0, gara chiusa e altri 3 punti d'oro per i siciliani, sempre quarti in classifica ma speranzosi di poter accorciare verso le prime della classe. Ci tenevamo a ripartire bene davanti al nostro pubblico, sapevamo che oggi c'erano quasi 30.000 persone, per cui li ringraziamo. Penso che li abbiamo fatto passare una bella Pasqua a loro, al presidente Mattarella. Sono contento per la società e per questi giocatori che comunque nelle ultime partite insomma, in casa diamo con una continuità incredibile ai nostri risultati e questo è il passo giusto. Ecco. E adesso andiamo alla Serie C con il Catania che ha perso la prima partita casalinga della stagione. Dopo il vantaggio di D'Ausilio, infatti, i rossazzurri sono stati superati dai lucani che segnano con Abreu e con Bianchi, ma ci fa il resoconto di questa partita il nostro Marco Carli. Il fortino non c'è più, il Catania incappa nella prima sconfitta interna della stagione e subisce il terzo gol al Massimino in 2 partite. Il Picerno fa il colpaccio e rende magro il rollino di marcia di Viali dopo 3 gare. Una vittoria, un pari e una sconfitta. I rossazzurri ripartono anche in alcune scelte dai 3 punti del Francioni e provano a replicare anche lo stesso gol. Miceli lancia per Bruzzaniti che salta Gemignani e tira trovando la risposta in angolo di Marcone. Al quarto d'ora arriva il vantaggio, Lunetta conquista palla dopo un errore di Del Fabbro, poi smista in mezzo dove arriva D'Ausilio che spiazza Marcone, 1-0 e quarto gol per l'ex Avellino.
I rossazzurri nei primi minuti disegnano anche buone trame. Il Picerno però punisce gli etnei inclini agli errori dietro. Miceli fa scappare Pugliese, cross e colpo di testa di Abreu che anticipa Carnielutti e sigla il 10° centro stagionale. Il Catania subisce il colpo e i lucani vanno in vantaggio. Punizione dal limite di Franco che costringe Dini alla respinta. Sulla ribattuta però i difensori si fanno sorprendere un'altra volta. Bianchi di sinistro manda in rete. Nella ripresa non arrivano evidenti occasioni fino al 60° quando il cross di Bruzzaniti e la rifinitura di Lunetta aprono la strada alla conclusione di Casasola che supera il portiere ma trova la deviazione quasi sulla linea di Bellodi. Guaini, che ha fatto il suo ingresso in campo a metà ripresa, imbecca Casasola che serve Jimenez, dribbling e tiro sulla deviazione di Marcone. La palla carambola su Corbari e va fuori. Finisce così con i fischi del Massimino. Nel giorno della matematica promozione del Benevento il Catania vede riavvicinarsi il Cosenza. Il passo indietro non è solo nel risultato. In generale gli etnei hanno assimilato qualcosa nel gioco offensivo ma non segnano come vorrebbero e rischiano in difesa. Dati che insieme ad un calo mentale visto oggi dopo l'1-2 del Picerno preoccupano nella corsa alla conferma del secondo posto e in vista dei playoff. Adesso sentiamo l'allenatore del Catania, William Viali, nel dopo partita, il suo commento. È chiaro che il risultato è negativo, volevamo al contrario fare una gran partita, cercare di fare una vittoria davanti ai nostri tifosi, quindi questo sicuramente sporca un pochino l'analisi a caldo, anche la mia chiaramente, perché dà fastidio perdere una partita casalinga davanti al nostro pubblico. Razionalmente devo dirti che forse per quanto riguarda lo sviluppo, la costruzione del gioco, probabilmente è la migliore partita che abbiamo fatto, parlo soprattutto del primo tempo. La squadra oggi si è fatta un po' condizionare dopo il pari. Sono venuto qui per cercare di costruire qualcosa di diverso, per arrivare agli spareggi con grande convinzione, grande qualità. I ragazzi stanno lavorando molto bene, quindi sono assolutamente soddisfatto del lavoro che stiamo facendo. È chiaro che il risultato rompe le scatole, cioè non bisogna essere logici nelle analisi, ma chiaramente abbiamo le idee molto chiare per quanto riguarda il futuro. Finisce qui questa edizione di Sicilia 24, grazie a tutti per averci seguito e buona serata.